Sempre Canto Lombardia con Enrico Musiani. Eccomi qua. Musiani, qui abbiamo un altro brano particolare, storico. Questo è un brano del Festival di Sanremo, sì, del lontano 1957, proprio l'anno in cui io ho cominciato ad andare a studiare canto. L'anno delle bistecche. La più bella parola che mi diceva la maestra, quella che mi insegnava a cantare, tu non capisci niente. Una mazza, dai. Una mazza, capito? Sì. Mi diceva che era un testone, non capivo nulla. Insomma, questa qui è una canzone che si chiama Cancello tra le rose, la cantava Giorgio Consolini e Claudio Villa. Io mi sono ritrovato nel 1986, ma questa è una cosa magari non interessa, però a me piace. Allora dilla. Perché lui cantava proprio ad Antena 3, Antonio si ricorda, sì, cantava Antena 3 queste canzoni, lui cantava Cancello tra le rose, non si ricordava le parole, gliele ho scritte tutte io. Ok, adesso tu te le ricordi però. Certo. Perché se devo scrivertele io. No, mi ricordo anche che l'avevo sentita al Festival di Sanremo, che aveva sbagliato anche una parola da dire. Invece sulle speranze mie, lui non sapeva cosa dire, nuna delle speranze. Enrico Musiani, Cancello? Tra le rose. Ma questa sera non Cancello, sei no, non è Cancello tra l'acciughe. Direttamente da Canta Lombardia, Enrico Musiani. Cancello tra le rose. Enrico Musiani. Oggi Walter, guarda. Vedi che lo so.